morto e anche Ibana morto Ibana l'altra vera ok borsa oh attenti i difensori hanno eliminato tutti i nemici non apri le piastre cazzo mi stavo ammazzando morto Jäger vai pepe vai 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 morto Vigil che scarso 15 secondi i difensori neutralizzati morto Ibana scala scala morto si riva in bomba ve lo sporto io ve lo sporto io non piccate bravi si si ma quanto cazzo scassio bravo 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 attimo bravo Ho trovato una bomba Morto Poi il tato è merda Coglione Dov'è o? Morto uno Ma perchè ogni volta mi viene I gradi Io sto a fare una ricerca Mentre si chiama Morto E' bomba uno Ultimo nemico rimasto E' tanto indecisa il stand aperto Ma perchè mi spasta davanti? Ma che cazzo mi passa Ma che cazzo mi passa davanti questo Morto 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 Ho saltato Rune Vedi il bomba fuori Dove Dove Ma? La squadra di atacco ha eliminato Ragà Una Révate via C4 piazzato! Fatta fatta fatta! E' aiutato! E' aiutato! E' aiutato 40 volte! Sto game non muore oh porca dio! Tiger rotation di biglia! Dai d'arte te lo dovevi far prendere! Scusa! Nemici! Che mi ha fottuto io? E passa a montagna! Oh! Benidì cacca è morto! Ma stai zitto non pare il bambino! Ma ci sono quello! Ma lo muori? Che cazzo! Che cazzo! Che cazzo! Che cazzo! Che c**o! Che c**o! L'ultima jaegger Non è morto Nooo, lo avevo aspetato Che peccato Che bello scu... Ma dove è flonso? Guarda la cattacca che dimostriamo Il pescatore Ricarico Che cazzo fate? Quanto sei coglione? E' morto uno L'hai visto cosa? Morto uno No, non l'ho deciso Oh grazie a me Uh, bella, portatore da me Ma non vogliono Non vogliono in bomba L'esperimento Sto smontando Oddio Da vita In campo Buono D'altra parte No, come non morici Buono Abbiamo vinto Ma sto coglione Mi ha ammazzato Ad ogni dietro Trovato E' arrivata E' arrivata E' arrivata E' arrivata